Il giorno di merda Che giorno di merda Il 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 giorno di merda che adesso scendo ci vediamo quando finisco di lavorare spengo internet a dono ci vediamo oh vai, ma chi sei? ma chi è a voi? oh ma chi sei? ma chi è a voi? devi stare lontano da lei ok hai capito? ok, vabbè senza fine tu trascini la nostra vita senza un attimo di respiro per sognare per poter ricordare quel che abbiamo già vissuto senza fine tu sei un attimo senza fine non mi importa della luna non mi importa delle stelle tu per me sei luna e stelle tu per me sei tutto quanto tutto quanto voglio avere non mi importa non mi importa sono in cucina sì parlami d'amore mario tutta la mia vita sei tu gli occhi tui belli brillano brillano e a me di sogni dimmi che illusione non è dimmi che sei tutta per me qui sul tuo cuor non soffro più parlami d'amore so che una bella e magliarda sirena sirena sei tu so che si perde chi guarda quegli occhi tuoi blu ma che mi importa se il mondo si burla di me come è andata come è andata oggi? come è andata oggi? secondo te hai aggiunto gli orari si capisce che sono storie alternate non si capisce no non si capisce certo che si capisce no non si capisce guarda la scena principale quella con ciccia la scena principale 22 e 22 una volta il cielo è chiaro e una volta il cielo è scuro è un errore gravissimo è un errore gravissimo lo sto dicendo che è stato un mio errore è un errore gravissimo e non lo possiamo riparare più non abbiamo il tempo per fare di nuovo le riprese le riprese fuori di notte sono tutte buie l'alta definizione bassa definizione sembra la stessa cosa sei tu migliore di me io allora non vago niente se questo è il tuo lavoro io sono migliore di te si parla il computer parlano le riprese io sono migliore di te va bene sei tu sei tu ma guarda sei obiettiva cioè il tuo lavoro in questo momento fa schifo quindi io sono migliore di te va bene e sto concedo dato che fai tanto io consiglio con l'A che ti dico che ti puoi prendere il tuo computer ti puoi prendere la tua sceneggiatura le tue riprese io mi rifaccio tutto da capo e per me tu sei fuori dal progetto sono fuori io sono fuori io sarei fuori io io sarei fuori io io sono fuori dal progetto sei tu che sarei fuori Pronto? Sono stanca di lei Stavolta lo facciamo Sei sicura? Sì, a domani Ok, a domani Già stai qua Tutte le mattine di sei presi nato a mezzogiorno Ma alle 9 già sei qua Che è successo? Avevo una cosa da cuore stamattina E la devi fare qua questa cosa? La possiamo fare sopra Ti aspetto Grazie a tutti Stavolta lo facciamo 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 Stavolta lo facciamo